Il Cantico dei Cantici Capitolo I Il Cantico dei Cantici di Salomone Mi baci, egli dei baci della sua bocca, poiché le tue carezze sono migliori del vino, i tuoi profumi hanno un odore soave, il tuo nome è un profumo che si spande, perciò taman le fanciulle, attirami a te. Noi ti correremo dietro, il re ma condotta nei suoi appartamenti, noi gioiremo, ci rallegreremo a motivo di te, noi celebreremo le tue carezze più del vino, a ragione sei amato. Io sono nera, ma son bella, o figliuore di Gerusalemme, come le tende di Kedar come i padiglioni di Salomone. Non guardate se son nera, è il sole che m'ha bruciata, i figliuoli di mia madre si sono adirrati contro di me, m'hanno fatto guardiana delle vigne, ma io la mia vigna non l'ho guardata. O tu, che il mio cuore ama, dimmi, dove meni appascere il tuo greggio, e dove lo fai riposare sul mezzogiorno, poiché io, poiché sarei io come una donna sperduta presso i greggi dei tuoi compagni? Se non lo sai, oh la più bella delle donne, esci e segui le tracce delle pecore, e fa pascere i tuoi capretti presso alle tende dei pastori. Amica mia, io t'assomiglio alla mia cavalla che s'attacca ai carri di Faraone. Le tue guance son belle in mezzo alle collane, e il tuo collo è bello fra i filari di perle. Noi ti farende le collane d'oro con dei punti d'argento. Mentre il re è nel suo convito, il mio nardo esala il suo profumo. Il mio amico m'è un sacchetto di mirra che passa la notte sul mio seno. Il mio amico m'è un grappolo di cipro delle vigne di Egedi. Come sei bella, amica mia! Come sei bella! I tuoi occhi sono come quelli dei colombi. Come sei bello, amico mio! Come sei amabile! Anche il nostro letto è verdeggiante. Le travi delle nostre case sono cedri, i nostri soffitti sono di cipresso. Cantico dei cantici Capitolo II Io sono la rosa di Saron, il giglio delle valli. Quale un giglio tra le spine, tale è l'amica mia fra le fanciulle. Quale è un melo fra gli alberi del bosco, tale è l'amico mio fra i giovani. Io desidero sedermi alla sua ombra e il suo frutto è dolce al mio palato. Egli m'ha condotta nella casa del convito e l'insegna che spiega su di me è amore. Fortificatemi con delle schiacciate d'uva, sostentatemi con dei pomi, perché io sono malata d'amore. La sua sinistra sta sotto al mio capo e la sua destra mi abbracci. O figliuole di Gerusalemme, io vi scongiuro per le gazzelle, per le cevre dei campi, non svegliate, non svegliate l'amor mio finché essa non lo desideri. Ecco la voce del mio amico, eccolo che viene, saltando per i monti, balsando per i colli. L'amico mio è simile a una gazzella o ad un cerbiatto. Eccolo, egli sta dietro al nostro muro e guarda per la finestra, lancia occhiate attraverso le persiane. Il mio amico parla e mi dice Levati, amica mia, mia bella, e vientene, poiché ecco l'inverno è passato e il tempo delle piogge è finito. Se n'è andato, i fiori appaiono sulla terra, il tempo del cantare è giunto e la voce della tortura si fa udire nelle nostre contrà. Il fico ha messo i suoi ficucci e le viti fiorite esaltano il loro profumo. Levati, amica mia, mia bella, vientene, oh mia colomba che stai nelle fessure delle rocce, nell'ascondiglio delle balze, mostrami il tuo viso, fammi udire la tua voce, poiché la tua voce è soave e il tuo viso è bello. Pigliateci le volpi, le volpicine che guastano le vigne poiché le nostre vigne sono in fiore. Il mio amico è mio ed io sono sua, di lui che pastura il gregge fra i gigli. Prima che espiri l'aura del giorno e che le ombre fuggano, tornami com'io come la gazzella o il cerbiatto sui monti che ci separano. Cantico dei Cantici Capitolo Terzo Sul mio letto durante la notte ho cercato colui che l'anima mia ama. L'ho cercato ma non l'ho trovato. Ora mi leverò e andrò attorno per la città, per le strade, per le piazze, cercherò colui che l'anima mia ama. L'ho cercato ma non l'ho trovato. E le guardie che vanno attorno per la città mi hanno incontrata e ho chiesto loro avete visto colui che l'anima mia ama? Di poco le avevo passate quando trovai colui che l'anima mia ama. Io l'ho preso e non lo lascerò finché non l'abbia menato in casa di mia madre nella camera di colei che mi ha concepita. Io vi scongiuro o figliuole di Gerusalemme per le gazzelle e per le cerve dei campi non svegliate, non svegliate l'amor mio finché essa non lo desideri. Chi è colei che sale dal deserto simile a colonne di fumo profumata di mirra e di incenso ed ogni aroma dei mercanti? Ecco la lettiga di Salomone intorno alla quale stanno sessanta prodi fra i più prodi di Israele. Tutti maneggiano la spada sono esperti nelle armi ciascuno ha la sua spada al fianco per gli spaventi notturni. Il re Salomone si è fatto una lettiga di legno del Libano ne ha fatto le colonne d'argento la spalliera d'oro il sedile di porpora in mezzo è un ricamo lavoro d'amore delle figliuole di Gerusalemme. Uscite figliuole di Sion mirate il re Salomone con la corona di cui l'ha incoronato sua madre il giorno dei suoi sponsali il giorno dell'allegrezza del suo cuore. Cantico de Cantici Capitolo Quarto Come sei bella amica mia come sei bella I tuoi occhi dietro al tuo velo somigliano quelli delle colombe I tuoi capelli sono come un greggio di capre sospese ai fianchi del monte Galahad I tuoi denti sono come un branco di pecore tosate che tornano dal lavatoio tutte hanno dei gemelli non ve ne alcuna che sia sterile le tue labbra somigliano un filo scarlato e la tua bocca è graziosa le tue gote dietro al tuo velo sono come un pezzo di melagrana il tuo collo è come la torre di Davide edificata per essere un'armeria mille scudi vi sono appesi tutte le targhe dei prodi le tue mammelle sono due gemelli di gazzella che pasturano fra i gigli prima che spiri l'aura del giorno e che le ombre fuggano io me ne andrò al monte della mirra e al colle dell'incenso tu sei tutta bella amica mia e non v'è difetto alcuno in te vieni meco a Libano mia sposa vieni meco dal Libano guarda dalla sommità della mana dalla sommità di Senir dell'ermo dalle spelonche dei leoni dai monti dei leopardi tu mi hai rapito il cuore mia sorella o sposa mia tu mi hai rapito il cuore con un solo dei tuoi sguardi con un solo dei monili del tuo collo quanto sono dolci le tue carezze mia sorella o sposa mia come le tue carezze sono migliori del vino come l'odore dei tuoi profumi è più soave di tutti gli aromi o sposa mia le tue labbra stilano miele miele e latte sono sotto la tua lingua e l'odore delle tue vesti è come l'odore del Libano o mia sorella o sposa mia tu sei un giardino serrato una sorgente chiusa una fonte sigillata i tuoi germogli sono un giardino di melagrani d'alberi di frutti deliziosi di piante di cipro di nardo di nardo di croco di canna dorosa e di scinamono ed ogni albero da incenso di mire d'aloe ed ogni più squisito aroma tu sei una fontana di giardino una sorgente d'acqua viva un ruscello che scende giù dall'ebano levati aquilone e vieni o austro soffiate sul mio giardino sì che se ne spandano gli aromi venga l'amico mio nel suo giardino e ne mangi i frutti deliziosi cantico dei cantici capitolo quinto son venuto nel mio giardino o mia sorella o sposa mia ho colto la mia mirra e i miei aromi ho mangiato il mio favo di miele ho bevuto il mio vino e il mio latte amici mangiate bevete inebriatevi d'amore io dormivo ma il mio cuore vegliava sento la voce del mio amico che picchia e dice aprimi sorella mia amica mia colomba mia o mia perfetta poiché il mio capo è coperto di rugiade e le mie chiome son piene di gocce della notte io mi son tolta la gonna come me la rimetterei mi son lavata i piedi come insudicerei di nuovo l'amico mio ha passato la mano per il buco della porta e le mie viscere si sono commosse per lui mi son levata per aprire al mio amico e le mie mani hanno stillato mirra e le mie dita mirra liquida sulla maniglia della serratura ho aperto all'amico mio ma l'amico mio si era ritirato era partito ero ero fuori di me mentre gli parlava l'ho cercato ma non l'ho trovato l'ho chiamato ma non mi ha risposto le guardie che vanno attorno per la città mi hanno incontrata mi hanno battuta mi hanno ferita le guardie delle mura mi hanno strappato il velo io vi scongiuro figliole di Gerusalemme se trovate il mio amico che gli direte che sono malata d'amore che è dunque l'amico tuo più d'un altro amico o la più bella fra le donne che è dunque l'amico tuo più d'un altro amico che così ci scongiuri l'amico mio è bianco e vermiglio e si distingue fra diecimila il suo capo è oro finissimo le sue chiome sono crespe e nere corvo i suoi occhi paion colombe in riva dei ruscelli lavati dal latte incassati nei castoni d'un anello le sue gote sono come un'aia di aromi come l'aiuole di fiori odorose le sue labbra sono gigli e stillano mirra liquida le sue mani sono anelli d'oro incastonati di berilli il suo corpo è avorio terso coperto di zafiri le sue gambe sono colonne di marmo fondate su basi d'oro puro il suo aspetto è come il libano superbo come cedri il suo palato è tutta dolcezza tutta la sua persona è incanto tale l'amor mio tale l'amico mio o figliuole di gerusalemme cantico dei cantici capitolo sesto dove è andato il tuo amico o la più bella fra le donne da che parte si è volto l'amico tuo noi lo cercheremo teco il mio amico è disceso nel suo giardino nelle aie degli aromi a pasturare i greggi nei giardini a coglier gigli io sono dell'amico mio e l'amico mio che pastura il greggio fra i gigli è mio amica mia tu sei bella come tirza vaga come gerusalemme tremenda come un esercito a bandiere spiegate storna da me gli occhi tuoi che mi turbano i tuoi capelli sono come una mandra di capre sospese ai fianchi di galad i tuoi denti sono come un branco di pecore che tornano dal lavatoio tutte hanno dei gemelli non ve ne alcuna che sia sterile le tue gote dietro al tuo velo sono come un pezzo di melagrana ci sono sessanta regine ottanta concubine e fanciulle senza numero ma la mia colomba la perfetta mia è unica è unica di sua madre la prescelta di colei che l'ha partorita le fanciulle la vedono e la proclaman beata la vedon pure le regine e le concubine la lodano chi è colei che appare come l'alba bella come la luna pura come il sole tremenda come un esercito a bandiere giardino dei noci a vedere le piante verdi della valle a vedere se le viti mettevano le loro gemme se i melagrani erano in fiore io non so come il mio desiderio ma resa simile ai carri da Amminadad Cantico dei Cantici capitolo settimo torna torna o salamita torna torna che ti miriamo perché mirare la sulamita come una danza a due schiere come sono belli i tuoi piedi nei loro calzari o figliuola di principe i contorni delle tue anche sono come monili opera di mano d'artefice il tuo seno è una tazza rotonda dove non manca mai vino profumato il tuo corpo è un mucchio di grano circondato di gigli le tue due mammelle paion zella il tuo collo è come una torre d'avorio i tuoi occhi sono come le piscine di ashbourne presso la porta di bad ribbing il tuo naso come la torre del libano che guarda verso damasco il tuo capo si eleva come il carmelo e la chioma del tuo capo sembra di porpora un re è incantato delle tue trecce quanto sei bella piacevole o amor mio in mezzo alle delizie la tua statura è simile alla palma le tue mammelle ha dei grappoli d'uva io ho detto io salirò sulla palma e ma piglierò ai suoi rami siano le tue mammelle come grappoli di vite e il profumo del tuo fiato come quello dei pomi e la tua bocca come un vino generoso che cola dolcemente per il mio amico e scivola fra le labbra di quelli che dormano io sono del mio amico e verso me va il suo desiderio vieni amico mio usciamo ai campi passiamo la notte nei villaggi fin dal mattino andremo nelle vigne vedremo se la vite ha sbocciato se il suo fiore s'apre e se i melagrani fioriscano qui vi ti darò le mie carezze le mandragole mandano profumo e sulle nostre porte stanno frutti deliziosi d'ogni sorta nuovi e vecchi che ho serbati per te amico mio cantico dei cantici capitolo ottavo o perché non sei tu come un mio fratello allattato dalle mammelle di mia madre trovandoti fuori ti bacerei e nessuno mi sprezzerebbe ti condurrei ti introdurrei in casa di mia madre tu mi ammaestreresti e io ti darei a bere del vino aromatico dal succo del mio melagrano la sua sinistra sia sotto il mio capo e la sua destra ma bracci o figliuole di gerusalemme io vi scongiuro non svegliate non svegliate l'amor mio finch'essa non lo desideri chi ecco lei deserto appoggiata all'amico suo io t'ho svegliata sotto il melo dove tua madre t'ha partorito dove quella che t'ha partorito s'è sgravata di te mettimi come un sigillo sul tuo cuore come un sigillo sul tuo braccio perché l'amore è forte come la morte la gelosia è dura come il soggiorno dei morti i suoi ardori sono ardori di fuoco fiamma dell'eterno le grandi acque non potrebbero spegnere l'amore e dei fiumi non potrebbero sommeggerlo se uno desse tutti i beni di casa sua in cambio dell'amore sarebbe del tutto disprezzato noi abbiamo una piccola sorella che non ha ancora mammelle che fare noi della nostra sorella quando si tratterà di lei se ella è un muro costruiremo su lei una torretta d'argento se ella è un uscio la chiuderemo con una tavola di cedro io sono un muro e le mie mammelle sono come torri io sono stata ai suoi occhi come colei che ha trovato pace salomone aveva una vigna a bal hamon egli affidò la vigna dei guardiani ognun dei quali portava come frutto mille sicli d'argento la mia vigna che è mia la guardo da me tu salomone tienti pure i tuoi mille sicli e se n'abbian due cento quei che guardano il frutto della tua oh tu che dimori nei giardini dei compagni stanno intenti alla tua voce fammela udire fuggi amico mio come una gazzella ad un cerebbiatto sui monti degli aromi di osi o o i